Manto, manto 서 impure re le g l g g hah ? g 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 ok un attacchi non c'è non c'è l'ottile E hai tu scusso? No C'è meglio C'è meglio io ho una sete una tutta un'nabra come viva tanto vite Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.